di te. Un mistero è la vita, un mistero è l'amor, una pena infinita è discesa nel cuore. Resta l'anima muta per l'immenso dolore. Canzone appassionata, canzone mia, è una follia sperare nell'amor, perché tu da me vuoi fuggire, perché fai tanto soffrire, dimmi perché. Canzone appassionata come il mio cuore che se ne muore senza di te, senza di te. Signora Claire, torni in scena! Buonasera, signora. Alla stazione, presto. Va bene, signor. Gli addetti alla linea Parone, diretto al treno 1924 Marciapile Otto. Gli addetti alla linea Parone, diretto al treno 1924 Marciapile Otto. E in partenza al Marciapile 11 l'accelerato treno. E in partenza al Marciapile 11 l'accelerato treno. Me lasci vedere. A te che ti importa? Sei coinvolta, forse? Vattene al posto tuo. Oh, hanno ammazzato uno e manco te fanno vedere. Via. Mamma mia, è una ragazza. Vai al posto tuo. Vedi, guarda qui. Volete andare via? Fate sgombrare. Fate sgombrare. Assassino! Non facciamo scene, signorina, la prego. Mandate via tutta quella gente e chiudete le porte. Si accomodi, signora.
La prego, signora, sieda. Si sieda. Mi vuol dare le sue generalità? Bernardini, intanto prende le generalità della signorina. Ma come, quale? Quella... E allora, come si chiama? Lucia Spinelli, in Parodi. Cosa fa? Canto. Sono Lucie Clary in teatro. Ah. E qui a Roma dove abita? All'Albergo Principe. Adesso, signora, mi racconti. Cos'era per lei quell'uomo? Era suo marito? Perché ha fatto questo? Andiamo, signora, parli. Quella ragazza chi è? La ragazza non c'entra. Ma la conosce? Sì, la conosco, ma non c'entra. La colpa è mia. Prego, signora. Vuoi fumare? Calma tanto, sa. Oh, scusa. Che è stato per amore? Oh, e mandagli a pian caffè, non vedi in che stato sta? Si accomodi, signorina. Ah, Non ho detto a te. sor commissario, sono 3 ore che siamo qua. Perché? Ti aspetta mamma? Venga, signorina. Oh, dici a te. Prego. Avanti. Mi dica, signorina, lei era venuta in stazione per prendere il treno. No, ero venuta per salutare il signor Dupont. Che rapporti c'erano fra lei e il signor Dupont? Era un mio conoscente. Ah, sì. E tu quella valigia? Magari. Signor commissario, l'ho portata io, è dalla signorina che state interrogando. L'ha lasciata lì. Bernardini. Comandi, dottore. Accompagnatelo subito qui. Va bene. Adesso verrà suo padre. No, signor commissario, la prego. Che cosa c'entra mio padre? Io voglio tornare a casa. Mi lasci tornare a casa. Stia calma. Ho il dovere di consegnarla a lui. Lei è minorenne. Ma io non ho fatto niente di male. Dunque, lei è venuta alla stazione per salutare Alberto Dupont. Ma ci è venuta con una valigia. E forse questo suo padre non lo sa. Mi dica, è da molto tempo che conosce quella signora? Oh, no, io non la conoscevo, Mi quella. dica la verità, lei la conosce quella signora? No. Senta, se lei mi dice la verità, le prometto che suo padre saprà il puro necessario. Anch'io sono padre di famiglia. E poi un commissario ne sente tante. Abbia fiducia. Mi dica tutto. Quando ha conosciuto quella donna? E perché voleva partire con Dupont? La signora l'ho conosciuta ad Anzio. Noi abbiamo un negozio, un emporio. Quando la zia era viva era un ufficetto di navigazione. Alla sua morte mio padre lo ingrandì. Diceva che dovevo lavorare. Meccanizzazione e suolo agrario, la meccanica della trattrice agricola. Buongiorno, la Giuseppe. meccanizzazione della viticoltura. Sono arrivati i giornali? Sì, signorina, li sto sistemando. Buongiorno. Ancora qui?
Ti devo parlare, La Fiorella. mostra consiste in una Non fare la scema. Ieri sera non mi sono potuto spiegare bene. Che scusa è questa? Ti sei spiegato benissimo. Prenditi il giornale e vattene. Chi ti ha detto che io voglio il giornale? E va bene. del giornale radio. Vogliate ora ascoltare la trasmissione delle ultime interpretazioni di Lucie Claire. Iniziamo Senti, Fiorella, con io- Viale d'autunno. Oh, ma appena comincia il nostro Smith non si può più parlare, eh? Amore, amore, tutto a parole. E io sto qui... A te piace Bartali e a me piacciono le cantanti. Belle quelle. Ma dovrà pur venire alla televisione. Se ti va, questa canta alla televisione. Sarà meglio di Bartali. Mica male. Sì, però sei meglio te. Sciocco. Che c'è? Buongiorno, signora. È lei, buongiorno. Desidera? Vorrei un'agenda. Il più puro, il più splendido. Questa è carina, ma ne ho delle altre. Fiorella, ho i biglietti per la partita. Come te lo devo dire? La tua partita non mi interessa e neanche la tua compagnia, è chiaro, no? Scusi. Ma hai ragione, lo stupido sono io. Tutto quello che ti ho detto ieri sera è vero. Sei così. Ma come lo tratta male? Quello là non sente neanche le cannonate. Vedrà che fra 3 ore è di nuovo qui. Non ci faccia caso. Lo sa che la sento sempre alla radio, è veramente brava. Davvero? Sono contenta. È il suo fidanzato? Fidanzato? Per carità, lui vorrebbe, ma io non ci penso nemmeno. Mi sembra un bravo ragazzo. Sì, è bravo, ma è un bambino, non fa altro che parlare di sport, baseball, football e tutte quelle parole difficili. E di che vuole che si occupi alla sua età? Sì, dice che si iscrive a ingegneria navale. E non le piace? È uguale a tutti gli altri. Prende questa? La preferirei in rosso. Se vuole gliela faccio trovare. Sì, grazie, signorina. Ripasserò. Tornò 2 o 3 volte e faceva sempre nuovi acquisti. Mi regalò dei dischi con la dedica. Un giorno, era il mio onomastico, mi inviò un regalo, un oggetto prezioso, un antico idolo cinese. Nel biglietto mi spiegava che su quell'idolo c'era una leggenda. Se io avessi staccato una mano della statuetta, l'idolo, pur di riaverla, mi avrebbe fatto qualunque grazia. Ricordo benissimo che non potetti resistere alla curiosità. E stavo staccando la mano. Non abbia fretta. Lo sa che non si può chiedere che una grazia sola? Una grazia sola. E lei come lo sa? Molto semplice. Io ho viaggiato mezzo mondo. I cinesi dicono che bisogna pensarci 22 volte prima di chiedere qualche cosa all'idolo. 22 volte? Già. Purtroppo io all'età sua ho avuto troppa fretta. Vuole favorirmi Esquire? Subito. Buongiorno. Avete francobolli? Sì. Allora, signorina, per cortesia, mi dia 3 espressi, 3 da 25, 4 da 10, 2 da 5, vero? Scusi, per la Francia è come per l'Italia? Sì. Gianni, guarda quanto è bella. Quanto costa, signorina? 1.200. Perché tu da me vuoi fuggire? Perché tu vuoi farmi morire? Vuoi pagarsi, signorina? Sì, signora. Signorina. Che fa, signorina? Ha messo il francobollo sulla carta d'accento. Che distratto. Mi scusi, ero confusa. No, ma qui non hai firmato. Guarda questo. Ecco. Allora la vuole? Signorina. C'è tutta la collezione dei coralli di Pompei. Poi compriamo la spilla per... La rivista va bene? Sì, ma è il numero vecchio. Mi scusi, signorina, il prezzo di Romeo. Come? Di questo. Ah, 5.000. È troppo, creda, non possiamo, è troppo. Non si preoccupi, non fa Se niente. torna domani gliela faccio trovare. Va bene, tornerò domani. Arrivederci. Arrivederla. Per piacere, signorina, quanto costano gli album dei monumenti della città? 500, E la signora. statuetta di porcellana? 2.000. Senta, signorina, c'ha quelle navi dentro le bottiglie? Sì, ce l'ho. E quanto costano? 4.000. No, volevo dire quelle grandi. Sì. La rivista rimase sul tavolo tutto il pomeriggio. Venne la sera ed era ancora là. Ormai era ora di chiudere. Ma io non volevo. Non so. Non mi decidevo a chiudere il negozio.
Buonasera. Buonasera, non l'aspettavo più. Gliel'avevo promesso. Allora, ha trovato? Ah sì, la rivista. Ah, già. Non parlavo della rivista, parlavo della grazia da chiedere alla statuina. Ah, veramente? Non l'ho più chiesta. Perché? Sa, temevo di rimanere delusa. Vuol dire allora che ha troppe cose da chiedere. O una sola. Chiediamo alla statuina. Ah, che mano piccola. Mano piccola ma energica. È una mano che sa quello che vuole. Ah, dicono che sia così. Bene, allora cosa chiediamo? Chiediamo un sacco di denaro? No. No. Allora chiediamo denaro e amore. Un marito che l'ami molto e che sia ricco. Così va meglio. Temo però che siano due grazie invece di una. Insistiamo sull'amore o insistiamo sul ricco? Oh no, il denaro non dà la felicità, l'amore. E allora? Allora l'aiuto a staccare la mano e il suo desiderio sarà esaudito. D'accordo? Attenzione. 1, 2, 3. È logico. Alla sua età si preferisce l'amore. In seguito si preferisce il denaro. E alla mia età si cambia ancora e si torna a preferire l'amore. Parla come se fosse un vecchio. Quanti anni mi dà? 30 anni. Grazie. Non ha 30 anni? Beh, qualcuno di più. Vogliamo fare un giretto insieme? Oh, ma non vorrei abusare. Ma lei scherza. Bene, allora, chiude il negozio? Giuseppe? Eccomi, signorina. Per favore, chiuda il negozio e porti le chiavi di sopra. Non dubiti. Ha dimenticato la sua rivista. Non si preoccupi, passerò a prenderla domani. Posso accompagnarla? Sì, ma io abito qui vicino. Allora facciamo 2 passi a piedi. Come vuole. Ha mai baciato nessuno? Sì o no? No, naturalmente. Una ragazza come lei può avere un amico. Non ho amici. Alla sua età? Mi vuol proprio far credere che ha perduto il tempo? Con lei non si sa mai se scherza o parla sul serio. Quando le dico che è molto carina, può essere certa che parlo sul serio. Ma dove stiamo andando? Continuiamo ancora. Lei abita lassù? Sì. Dice spesso le bugie. Perché? Perché la sua casa è sopra il negozio e le stiamo voltando le spalle da un pezzo. Oh, ma come lo sa? Lo so. Non arrossisca. Una donna non è una donna se non mente. E la sua bugia era davvero molto carina per me. Da quel giorno ci vedemmo spesso. E dire che non sono mai arrivata fin qua. Ci voleva lei per farmi apprezzare il mio paese. Che cosa merito? Oh, non lo so. Proprio non lo sa? No. Allora glielo dico io. Merito un bacio. Che c'entrano i baci con il paesaggio? Ho preso il primo pretesto che mi è venuto in mente. Lei chiede sempre il permesso prima di baciare una ragazza? E se non glielo dà? La bacio lo stesso. Con Alberto capii cosa significava essere felici. Alberto, ti voglio bene. Ti voglio bene. Un momento, Fiorella, ascoltami. Tu stai facendo delle grosse sciocchezze. Fai soffrire Franco per uno che non ne vale la pena. Lei cosa ne sa? Che c'è fra te, Alberto? Questi sono fatti miei. Rispondi. Questi sono fatti che interessano anche me. Lei? Cosa vuol dire? Voglio dire che Alberto è un poco di buono, insomma... Le proibisco di parlare così. Cosa ne sa lei d'Alberto? Alberto è il mio amante. Non è vero. Mi lasci andare. Sì, è vero. Ti ha conosciuta perché seguiva me, capisci? È falso. Alberto mi vuole bene e non può ingannarmi. Ti inganna. Mi sposerà. Sciocca, presuntuosa, non ti sposerà mai. Io glielo impedirò. Lei non impedirà nulla.
Cosa crede? So benissimo che Alberto ha avuto delle altre donne. Non mi ha nascosto niente. Ma so anche che è stufo di donne come lei. Ebbi paura e fuggii. Quella notte non riuscii a dormire. Pensavo a lui. Avrei voluto rivederlo subito, raccontargli tutto, essere rassicurata. L'indomani, È finita, Fiorella, credimi. però, la vedi sempre. E per forza, c'è il contratto. Lei canta per me. Io non voglio che canti per te. Ho fatto a pezzi tutti i suoi dischi e non voglio nemmeno che tu la veda. Alberto, ti prego, andiamo via. E via, via dove? Dove vuoi, purché siamo soli, io e te, lontano da tutti. Fiorella, non tentarmi. L'ho pensato molte volte anch'io, non osavo dirtelo, ma ti rendi conto? Non fosse altro che per la differenza di età. Non ci ha impedito di volerci bene, non può impedirci di... Ma poi tuo padre, io non ho la posizione stabile, non posso davvero darti la vita che hai in casa tua. Siamo gente di teatro, sai, tutta apparenza. Pensi ai soldi? Oh, ma questa è l'ultima cosa. Lo sai che fra pochi mesi erediterò tutto quello che mi ha lasciato la zia Carla? Ma se scappi di casa, tuo padre non potrebbe trattenerti questi soldi? No, no. Non vorrei farti del male, capisci? Mio padre non c'entra niente. Il testamento parla chiaro. Io sono l'unica proprietaria dei terreni e delle case. Potremmo andare a Parigi. Alberto, dove vuoi tu? La tenga lei, per favore. Verrò a prenderla dopo mezzanotte. Va bene? E la signora ha lasciato per lei questo. Mancano quasi 2 ore al treno. Vuoi prendere qualche cosa? No, grazie. Cosa diceva nel biglietto la signora? Niente, non l'ho neanche letto. Vedi? Non è vero che le hai parlato. Non è vero che è finito tutto fra voi. Ti ho detto che è finito tutto, Fiorella. Sono giorni e giorni che non la vedo. Come devo dirtelo? Fiorella. Fiorella. Senti, non ti credo più. Tu cerchi una nuova avventura e poi... Come puoi dire questo? Allora, se è vero che le hai parlato, se è vero che tutto è finito fra voi, portami a teatro, dove lei canta. A teatro? Ma sei pazza? Lo vedi? Hai paura. Eppure bisogna che tu lo faccia. Devi darmi questa prova se vuoi che parta con te. Ascolta, Fiorella, bisogna che... No, non voglio ascoltare niente. Tu non hai il coraggio. Tu non vuoi farti vedere da quella donna. Fiorella, io ti amo. Se proprio vuoi che ti dia questa prova, va bene, andiamo. Ma credimi, è veramente una follia. Era una follia, un'assurdità. Me ne accorsi subito ed ero a disagio. Come il mio cuore che se ne muore. Così che non protestai quando mi condusse via. E il resto lo sa, signor commissario. La mia vita è finita stasera. L'ho capito quando l'ho stretto fra le braccia. Alberto. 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 Oh. Su, si faccia coraggio. Sì?
Il signor Parodi è qui? Fallo passare. Va bene. Guardi che ci sono anch'io. Ma lei chi l'ha chiamato? Come? Signorina, ora entrerà suo padre. Ma lei mi aveva promesso... Stia calma. Lei no. Ma c'è la mia Ma fidanzata. stia buono, non si preoccupi. Si accomodi. Fiorella, ma tu sei impazzito. Signor Parodi, la prego. Sua figlia è già tanto sconvolta. Lei lo sa quello che è successo? L'hanno già informato? Sì. Prego. Ma com'è possibile, Fiorella? Te ne volevi andare. Ma perché? Che cosa ti mancava in casa tua? Eh? Rispondi? E come hai potuto nascondermi tutto? Chissà da quanto tempo durava questa storia. Cosa vuole? I giovani certe volte agiscono in maniera così impulsiva che è difficile, molto difficile poterli capire. Ma se tu mi avessi parlato, se tu avessi avuto un po' di fiducia, avrei cercato di aiutarti. Papà, andiamo a casa. Un momento. Vorrei chiarire qualche altra cosa. Sua madre è morta. Lei ha dichiarato così, signorina? Sì, è morta. Legga un po' qua, per favore. Nella cartoleria era sempre sola, lei? Dalla morte della zia, sì. Signor commissario, potrei parlare a mia figlia da solo? No, signor Parodi. Arrivati a questo punto bisogna avere il coraggio di dire la verità. Comandi, signor commissario. Fai entrare. Prego, signore. E questa è sua moglie, Lucia Parodi? Sì. Papà! Oh, Dio! Prego, signora. Signor commissario, è stata lei? Calmati, Fiorella. Siediti e ascolta. Scusi, signor commissario, ma è bene che lei sappia. Ascolta, Fiorella. Se ti ho detto che era morta è perché per me era morta davvero quella sciagurata. Mai più avrei pensato che tu l'avresti incontrata. E poi così. A cosa dovevo dirti? Che quella donna è stata la mia rovina? La mia vergogna? Che tua madre aveva lasciato la nostra casa? Che ti aveva abbandonata? No, ho preferito. Ma adesso bisogna che tu sappia. Giudicherai tu. Il nostro fu un matrimonio combinato da tua zia Carla. Era rimasta vedova e si era presa in casa questa ragazza che le faceva da domestica. Lucia era orfana, sembrava umile, sottomessa, e Carla prese a volerle bene, a tal punto che pensò che sarebbe stata una buona moglie per me e mi convinse a sposarla. Ma sì, Lucia, mio fratello Lorenzo ha deciso così. Spero piuttosto che tu comprenda. Sposandoti non conto sui quattrini che non hai, ma sulle qualità che saprai dimostrare. Io farò del mio meglio. Ne sono sicura. Siediti. Un marito va rispettato e ubbidito. In certo qual modo ho risposto io per te, eh? Se sarai la moglie che io spero, non avrai a lamentarti di me. Sono molto onorata, signor Lorenzo, della sua scelta e della fiducia della signora Carla. Io non avrei mai pensato. Non so cosa dire. Va bene, i sentimentalismi diamoli per finiti. Vieni pure ad abbracciarmi. Ma su, abbracciami. Grazie. E abbraccia anche il tuo futuro marito. Lucia. Sono già d'accordo col parroco. Penso che giovedì prossimo si potranno fare le pubblicazioni. Al corredo provvidi interamente mia sorella. Per le nozze le regalò perfino una volpe. Pronti? Pronti? Guardate qui. Un momento. Ecco, così. Sta bene, eh? E tu su con la testa, mi sembra imbalsamato? Sì, sì. Questa modestia non durò a lungo. Lucia, appena sposata, cominciò ad alzare la cresta e a dare segni di insofferenza. E proprio nei riguardi di Carla. È scesa, Carla? Sta tranquillo, scende sicuro. Perché lo dici con quel tono? Perché tua sorella deve stare sempre con noi. Si dice che gli sposi vanno lasciati soli. Se Carla viene a trovarci è per affetto. Sì. Sicuro, affetto, anche per te. E dovresti essergliene grata.
gliene sono grata, ma non è una ragione perché stia sempre con noi. Si occupi di tutto, intervenga in tutto. Mi sembra che non sia cambiato nulla dal tempo in cui stavo al suo servizio. Allora non ne valeva la pena. Cosa non valeva la pena? Avanti, dillo. Cosa non valeva la pena? Non valeva la pena che ci sposassimo, è questo che vuoi dire? Sei proprio carina. Sì, ma anche lei, con la sua maniera di trattarmi. Ma Carla è un po' brusca, lo è con tutti, il suo carattere. Ma ha un cuore d'oro. Che aveva buon cuore, lo doveva provare anche quando Lucia era incinta. Passava le intere giornate al suo capezzale. La curava meglio che se fosse stata la sua propria figlia. Poi venne la bambina. Su, che amore di bambino. Chi sei tu? Fiorella? Sei la gioia della zia Carla. Vuoi andare dalla mamma? Eccola qua. Lucia non sapeva educare la piccola e permetteva tutti i capricci. E Fiorella veniva su sempre più maleducata. Mia sorella si permise di fargliene rimprovero. Sul tappeto buono. Per carità, non fare complimenti, lascia pure che distrugga tutto. Era un'osservazione ragionevole. Lucia invece reagì come una vipera. Ne ho abbastanza della tua protezione, delle tue arie, e che tu spadroneggi in casa mia. Vattene! Mi cacci di qui? Sì! Mi cacci tu? Sì! Vattene! Vattene! La mise alla porta e dovetti intervenire io. E Lucia finì col sottomettersi. Chiese perfino scusa. E per qualche tempo tornò la pace in famiglia. Ma voleva vendicarsi. Infatti mia sorella aveva notato atteggiamenti strani. Lucia rientrava tardi, trascurando persino la piccola. Un giorno, di ritorno da uno dei miei soliti viaggi, Lorenzo? In casa non c'è nessuno. a quest'ora? Aspettami. Va bene, dove sta? Sarà a Roma. E a far che a Roma? I fatti suoi. Sarebbe a dire. Sarebbe a dire che bisognava pure che qualcuno t'aprisse gli occhi. Cosa? C'è un tale che la porta in macchina tutti i giorni. Carla, sei sicura di quello che dici? Come lo sai? Ha avuto la spudoratezza di portarsi dietro la bambina. Ed è stata proprio Fiorella a raccontarmi tutto, povero innocente. Io l'ammazzo. Come vero Dio l'ammazzo. La misi fuori di casa e ottenni la separazione legale. A mezzo degli avvocati ottenni pure che rinunciasse per sempre a vedere la bambina. Con la presente la signora Lucia Spinelli, sposa Parodi, rinuncia a tutti i suoi diritti materni, quali le sono concessi dalla sentenza di separazione legale del eccetera, eccetera, eccetera. È d'accordo, signora? Sì. Vuole firmare qua? Col nome da nubile e da sposata. Ecco, prego. Da quel momento mia sorella si occupò solo della tua educazione. L'altra, invece, aveva ottenuto il suo scopo. Teatro, la vita notturna, gli ambienti equivoci, insomma, diventare quella che è diventata. Riuscì anche a farsi una certa fama e di tanto in tanto ci arrivavano degli echi attraverso i giornali. Mettiamole da parte. Serviranno in caso volesse rimangiarsi gli impegni. Sta pur tranquilla. Quello è un pezzo che si è dimenticata di aver avuto una figlia. Se ne potrebbe ricordare se io chiudessi gli occhi e Fiorella diventasse ricca. Va là che a certa gente i soldi sono persino capaci di redestare i sentimenti. Vorrei vedere che avessi il coraggio di ripresentarsi davanti a me. Metti via. Buonanotte, zia. Buonanotte, papà. Buonanotte, Fiorella. Aspetta, tesoro, t'accompagno. Per qualche anno non ebbi più notizie. Poi seppi che eri implicata in un furto di gioielli. Un giorno ti avrei detto tutta la verità, ma me ne mancava il coraggio. Aspettavo che tu conoscessi un poco di più la vita. Per me, tu eri sempre una bambina. Oggi, invece, che hai fatto, Fiorella? Che hai fatto? Signor Parodi, può lasciarci un momento? Comandi? Fate aspettare il signore di là. Adesso, signorina, cerchi di essere calma. Io devo metterla a confronto con
con quella signora. No, la prego. Non voglio vederla. Si renda conto, lei è l'unica testimone di ciò che è successo. Bisogna che si faccia forza. Venga avanti, signora. No! Allora, sai tutto, Fiorella. Fiorella, lo so. Quello che ho fatto è orribile. Pagherò. Ma non è questa la colpa che mi rimprovero. La vera colpa è stata quella di lasciarti. Non avrei dovuto lasciarti. Non mi tocchi! Non mi tocchi! Tu sei molto giovane e difficilmente potrai capire ciò che sto per dirti. Ma un giorno avrai la mia età, ti ricorderai le mie parole e potrai giudicarmi. Io non voglio difendermi, non cerco il tuo perdono. Solo la tua comprensione. L'inizio della mia vita è stato molto triste. Ero orfana. Avevo appena 10 anni e già lavoravo in casa della signora Parodi, di tua zia Carla. Tu la ricordi bene, zia Carla? Era una donna dura, dispotica. Dal giorno che entrai in casa sua non ebbi più una mia volontà. Era sempre lei a decidere. Quando fui in età, decise anche del mio matrimonio. La sentii un giorno che parlava con suo fratello. Ormai sono 2 anni che sei vedovo, non puoi restare così. Lucia è una ragazza onesta, lavoratrice, non ha le fantasie che aveva Emma per il capo. E poi sposando una serva sei sempre sicuro di essere il padrone in casa tua, no? Tanto fece e tanto disse che ci sposò. Fiorella, tu con il tuo carattere non puoi capirmi. Non sai che cosa vuol dire dipendere interamente dagli altri. Ci sposammo. Al ritorno dal viaggio di nozze non potevo dirmi felice, ma nemmeno infelice. Non domandavo che di amare mio marito, di vivere tranquilla. Lorenzo non era cattivo. Avremmo anche potuto intenderci se non ci fosse stata quella. Ci aspettavi? Meglio tardi che mai. Come stai? Benissimo. Sono felice di rivederti. Eri preoccupata? Abbastanza. Scusaci del ritardo, ma si stava così Che bene. vi siete dimenticati il lavoro. Qui in tanti clienti aspettano. Ti avevo mandato un telegramma. Ah, è il telegramma. E alla gente che chiedeva, mostravo il telegramma e dicevo che voi stavate a godervi il fresco in montagna. Per fortuna che qua scopo io, eh? Ma veramente sono stata io ad insistere. Ah, bene. Tanti soldi non sono mica tuoi. Beh, togliamo via gli orecchini della povera mamma. Tanto ormai la signora l'hai fatta. Oh, guarda, qui ci sono i libri contabili. Se vuoi dare un'occhiata. Sono aggiornati fino alla fine del mese. Ah, ti ringrazio, Carla. Chi ti ha detto ad aprire le imposte? Lascia chiuso. Se no si scoloriscono le tende. Spero che non me l'avrai sciupata. Ma che profumo hai messo? Andiamo in cucina? È un'idea carina comprare dei fiori. Un'idea carina e piuttosto costosa. Li ho trovati al mercato. Oh, si sa, le giovani donne devono darsi il tono di amare i fiori. Intendiamoci, io non ho niente contro i fiori. Solo trovo che in questa stagione sono un lusso. Faceva piacere a Lorenzo. Ne sei proprio sicura? Credo di conoscerlo meglio io di te, mio fratello. Che cosa avresti detto, Lorenzo, se non ci fossero stati fiori sul tavolo? Ti saresti arrabbiato? Ti saresti rifiutato di mangiare? Oddio, no. Ti fa proprio tanto piacere che Lucia ti abbia messo questi fiori sul tavolo? Fiori che nota bene paghi tu.
Se ti fa proprio tanto piacere, dillo, eh? Per essere sincero, non me ne importa niente. Come volevasi dimostrare? Vigliacco. Beh, c'è ancora molto da aspettare? Vengo subito. Che ti prende? È per quello che t'ho detto prima dei fiori? Se vuoi venire a fare l'incompreso con me, t'avverto che perdi tempo, non mi commuovi. Non me ne importa niente di commuoverti. E non commuovi neppure Lorenzo, non farti illusioni. Hai visto come ti ha risposto? Io non domando niente a nessuno. Voglio solo essere lasciata in pace. Ah. Una volta però ti faceva comodo che mi occupassi dei fatti tuoi, no? Non ho mai chiesto di entrare in casa vostra. Tieni. Mi passi quel piatto, per favore? Ah, sì, scusa. Ecco. Grazie. Beh, che cosa avete? Non continuerete con quella stupida storia dei fiori, no? Ma dico a te, Lucia, che cos'hai? Ma mi vuoi rispondere, Lucia? Lucia, che cosa è successo? Ma che cosa le hai detto? Si può sapere che cos'hai? Che cosa? Ne sei sicura? Proprio sicura? Ma parla una buona volta! Lasciala fare, su, non hai capito. Aspetta un bambino. Un bambino? Dio sia lodato. Da quella sera cambiò atteggiamento nei miei riguardi. Tieni, mangia. Serviti. Su, mangia. La prima moglie di Lorenzo, Emma, era morta di parto. Avevo paura, devo confessarlo. La Parodi mi stette molto vicina. Sembrava aspettasse qualcosa da me. Un giorno la sentii che diceva al medico: Anche mio fratello è d'accordo, dottore. In caso di pericolo, salvi il bambino. Non me ne importava niente. Non fui nemmeno in collera. Tanto non desideravo di vivere, almeno in quel momento. Quando nacque Fiorella, fu tutto diverso. Ero felice come mai lo ero stata in vita mia. Loro invece erano delusi. Avevano sperato un maschio e mi guardavano come se fosse colpa mia. Come tutti noi, anche la bambina, divenuta ormai grande, capì che chi comandava in casa era la Parodi. Le ubbidiva e io sentivo che giorno per giorno l'allontanava da me. Saglie, scende, scende, saglie, cavalluccio, yamma, ya. Saglie, scende, scende, saglie, cavallo, non te fermare. Quanto tempo già è passato, se ne chiuda gioventù, cavalluccio abbandonato, forse chiagni pure tu. Saglie, scende, scende, saglie, cavalluccio, yamma, ya. Saglie, scende, scende, saglie, cavallo, non ti fermare. La mia rivoluzionaria, la mia bella rivoluzionaria. Adesso una sciapatina perché il bagnetto è finito. Ci mettiamo questa accappatoia, così stiamo caldi. Sul tappeto buono. Ma per carità non fare complimenti, eh? Lascia pure che distrugga tutto. Tanto la roba ce la regalano. Ma la bambina voleva giocare e non capisce che non... Capisci tu e stai pur tranquilla che capisce anche lei.
Basta, Fiorella, queste cose non si fanno. Ora la fai piangere. Se piange le fa bene, impara. E adesso a letto senza cena. Ma no, non è giusto che sia castigata. Non lo merita. Fiorella, ti ho detto di andare a letto. Fiorella, resta pure qua. Vai. Fiorella. Fiorella. Mamma. A letto. Sì, zia. Ha più buon senso di te. Questa volta è troppo. È figlia mia e comando io. Come hai detto, scusa? Ho detto comando. Questa parola in mia presenza non la devi dire. Hai dimenticato chi sei? Una serva. E con questo anche una serva ha il diritto di tenersi i propri figli. Vedremo se anche Lorenzo sarà dello stesso parere. Dirà quello che vorrà. Io non voglio più che tu la tocchi. E di darle quello che ha bisogno me lo proibisci? Te lo proibisco. E di farle dei regali? Anche quello. Non voglio che abbia niente da te. I regali glieli farò io. Con che quattrini? Basta anche con i quattrini. Non me ne importa niente dei tuoi sporchi quattrini. Però ci vivi. Ne guadagnerò. Con quello che sai fare. Mi ingegnerò. Senti, Lucia, queste crisi sono inutili. Le grida, gli urli, i capricci non mi impressionano. Sono donna anch'io. No, non sei una donna. Non lo sei mai stata. Non so cosa sto a fare ancora qua. Puoi andartene. Ah, mi cacci via. Mi cacci via da casa mia, tu. Sono stufa. Ripetilo che mi cacci via. Ripetilo se ne hai il coraggio. Sì, sono stufa. Sono stufa. Vattene. Va bene. Ogni notte nei miei sogni ti vedrò. Ogni notte nei miei sogni ti vedrò. Che sei pazza? Lo fai apposta per rovinarmi? Ti ha parlato quella strega? Quella strega è mia sorella. Ed è la mia padrona. Sì, signore. Nel lavoro è la mia padrona, che ti piaccia o no. E tu ti metti a insultarla. Adesso mi vuole buttare fuori dall'ufficio, capisci? L'hai messa fuori di casa, tu. Ma chi ti credi di essere? Dalla strada ti abbiamo raccolta. Ma te le faccio passare io le arie. Te le faccio passare. La bambina, non urlare. Urlerò finché ne ho voglia. Ho sopportato le tue pazzie fino adesso, ma ora basta. Ti prego. Non sarai tu a dare gli ordini qua. E per cominciare andrai a chiederle scusa. No. Andrai a chiedere scusa, ho detto. No. Ma no? Ci andrai e come, te lo dico io. La bambina. Lorenzo, no. La bambina. Ci hai pensato quando litigavi con Carla? A chi credi che rilasci i soldi se non a Fiorella? Tu hai distrutto tutto con i tuoi capricci. Ma te li faccio passare io i capricci, te li faccio passare. Ti giuro che ti levo la voglia di ricominciare. Una servaccia sei, una sporca servaccia e nient'altro. Perdono le devi andare a chiedere. Perdono è in ginocchio. Mamma mia! Mamma! Fu una scena orribile, non la potrò mai dimenticare. Dovetti farle le scuse e la Parodi tornò più esigente che mai. Decise che tu mi dovevi essere tolta. Furono vane le mie proteste, ti misero in collegio. Avevi il diritto di vederti solo il giovedì. E quelli almeno furono per me giorni felici. Ti avevo tutta per me. Ma purtroppo fu uno di quei giovedì che incontrai Alberto Dupont. Fiorella! Mamma! Oh, come ti sei conciata? Ma perché butti la palla così lontano? Gioca più vicino a me, no? Avanti, Fiorella. Quante volte te lo devo dire di non correre così? Guarda come sei tutta sudata. Basta adesso. Hai capito? Bene, mammina, sì. Adesso basta, eh? Non capisci niente. È proprio il tipo di donna che vale la pena. Materna,
casalinga, morbida. Sono le donne le più difficili. Difficili sono come le altre. No. Prima bisogna che cominci a interessarti del marito, poi che la stia a sentire parlare dei bambini e che ti commuova per le piccole mille difficoltà del loro menage. Divertente, eh? Molto più divertente che le aspiranti dive, che poi a letto non sanno che parlarti della loro carriera. Guardala com'è materna. Insomma, tu vuoi la ragazza, eh? Sì, hai capito. Va bene. Poi non lamentarti. Se non fosse per la tua bella faccia, quella tua faccia tosta, di che vivresti? Vai. Opla. Fiorella. Fiorella. Non dar noia al signore. Per carità, signora, mi diverte, è tanto carina. Ha una bambina che lei? Magari, no. Permetta che mi presenti, sono Alberto Dupont. Siedi un pochino, resta buona, su. Ma io voglio ancora giocare. Giocare. Se stai buona ti faccio vedere gli acrobati, sai quelli che fanno i salti per aria? Dove sono gli acrobati? Nel teatro stanno provando, ti accompagno io. Beh, e che fa? Porta la bambina in teatro? C'è giusto il numero degli acrobati, 5 minuti, vieni. Ma Fiorella. Cameriere, ancora uno. Senti, mamma, la canzone che canti sempre tu. È artista la signora? Io? No. Perché un no così indignato, signora? Non è indignato, ma mi sembra così buffo. Io artista, no. Ma perché? Che c'è di strano? Una signora così interessante? Fiorella, canta bene la tua mamma? Meglio di tutti al mondo. Basta, cara, adesso è tardi, andiamo, eh? Lasciami rimanere. Andiamo. Sì, bisogna andare. Mi permetta di presentare l'impresario del teatro, il commendator Vitale. Signora... Parodi, Piacere. noi l'abbiamo disturbato. Per carità, signora, è un onore. Se le piace tanto lo spettacolo stasera, falle avere 2 biglietti. Sì. No, grazie, non posso accettare, devo ritornare a casa e portare ancora la bambina in collegio. Peccato. Saluta, Fiorella. Ciao. Alberto fu molto gentile. Insistette per accompagnarmi, ma io rifiutai. Si era fatto davvero tardi. Avevo fretta di tornare. Buongiorno. Lei? Non mi aveva detto che prendeva il pullman di Anzio? Buongiorno. Chissà da quanto tempo lei mi aspettava. È proprio decisa a non venire al teatro stasera? È impossibile, mi creda, non... Su, che parte. Sì che proprio lo odia questo povero teatro. Oh, tutt'altro. Da ragazza ci pensavo. Tutti dicevano che aveva una bellissima voce. E adesso non canta più? Oh, sì, per conto mio, sempre. E perché non si fa sentire da qualcuno? Potremmo parlarne al commendator Vitale, per esempio. E chi? Quel signore che le ho presentato, l'impresario del teatro. Lo sa che è una potenza. Se lui vuole, oggigiorno una carriera è presto fatta. Oh, non parla sul serio. Invece parlo proprio sul serio. Capisco, lei ha una sua vita e non vuole cambiarla, anche se per questo dovesse rinunciare a dei bei quattrini. Lo crede proprio? Sono sicuro che lei ha dei numeri per riuscire. Perché non tenta la sorte? Ci pensi prima di rifiutare. Può essere un'occasione. Si fanno molte cose con denaro, mi creda. Era la prima volta che un uomo mi parlava in quel modo. Tornando a casa, però, avevo un vago senso di rimorso. Pensavo a Lorenzo come se fossi colpevole. Parti. Sì, ho dovuto anticipare il viaggio. Lorenzo, non potresti rinunciare A cosa? a questo viaggio? Ma tu sei pazza. Perché poi non dovrei partire? Non so, un presentimento. Ho paura. Paura? Paura. Per me o per te? Per noi due. Ha proprio ragione Carla. Sei un'isterica. E se credi che sia facile andare d'accordo con un'isterica,
Lorenzo partì la sera stessa, con un distratto bacio di commiato. Gli dovevo sembrare pazza, lo capisco. Io avevo già sentito quello che nasceva in me, dal primo momento, dalle prime parole di Alberto. Ma pensavo che non si sarebbe nemmeno più ricordato di me. Invece, la signora Lucia Parodi è convocata per un'audizione che avrà luogo sabato 15 prossimo 21 per scoprire nuove voci. Pronto? Ah, è lei, cara. Ha ricevuto la convocazione? Per carità, non esiti. Cosa? Se avrà successo? Ne sono certo. Più che certo, glielo ripeto. Capisco perfettamente la sua incertezza, ma sono sicuro che riuscirà. E modestamente me ne intendo io. Conosco bene l'ambiente e le belle donne come lei. Una grande cantante? Non so proprio cosa fare. È troppo timida, dovrebbe avere più coscienza del proprio valore, del proprio charme. Guardi me, per esempio. Dall'ultima volta che l'ho vista, sono stato incapace di pensare a qualsiasi altra donna. Una scalzone. Davvero, Alberto? Ha pensato a me? Sì, ne può dubitare? Forse che nel nostro ambiente si incontra tutti i giorni una donna come lei. Tutto quello che le occorre è solo un po' di coraggio. Basta che abbia un po' di coraggio e tutto sarà facile. Mi aiuterà lei ad aver coraggio. Me lo ha promesso. Mi faccia fiducia, è tutto quello che le domando. Ma io le faccio piena fiducia. Anch'io ho molto pensato a lei. Lucia, cara, allora è decisa. Quando vuole che venga a prenderla? Stasera, alle 9, al Pullman. A stasera. Chi è? È una che interessa Vitali. Bella? Sì, bella. E poi è proprio quello che tu non sarai mai. Ha un viso aperto, uno sguardo di persona buona, franca. Sentilo. Già, perché io... Tu non hai né quelle né altre virtù. Ed è per questo che sto con te, caro. Su le braccia! Tirare! L'appuntamento era per le 9 di sera, dopo le prove di una rivista. Ma io ero là da 2 ore e fremevo. Indietro la seconda fila. Buonasera. Buonasera. È arrivata la signora? È lì, aspetta da 2 ore. E non me lo potevate dire prima? Volevo disturbarla. Va bene, commendatore? Sì, va bene, per oggi basta. Proveremo domani. Ragazzi a casa, domani alle 4. Salve, signora. Si accomodi. Prego, si accomodi, venga su. Da questa parte, signore. Ecco, vieni. Buonasera. Che cosa vuole cantare, signore? Io... Tu sei la musica. Prego. Maestro, tu sei la musica. Ascoltare il mio cuore, tu m'accarezzi quest'anima che vuol sognare con te l'amore. Tu sei l'azzurro cielo, la voce profonda del mar, tu sei la fiamma che dà vita al cuor, sei l'amor, il mio amor.
sognare con te l'amore. Tu sei l'azzurro cielo, la voce profonda del mar. Tu sei la fiamma che dà vita al cuor, sei l'amor, il mio amor. Io credo e vivo sol per te, sol per te. Brava! Bene! Ho un grande intuito io. Lei è un artista, signore. Alla nostra futura diva. E adesso, signora Bella, ci dica un po' con le sue impressioni. Non so, è stato tutto così improvviso. Il teatro è sempre così, signora. In un giorno si sale, in un giorno si scende. Bisogna avere la testa a posto ed essere ben consigliata. Disciplina. Un uomo intelligente che la guidi, conosca bene il mestiere ed abbia anche molta esperienza. Ecco quello che ci vuole. Certo. Non c'è dubbio che l'aver incontrato un commendator vitale al principio della carriera è una fortuna che capita a poche persone. Esagerato. Certo che se dovessi dar retta a tutte quelle che mi pregano di occuparmi di loro, e ce ne sono di carine, ed hanno anche dei numeri, ma il suo caso è eccezionale. Non so ancora come abbia cantato questa sera. Sono così confusa che... Scusate un momento, vado a fare una telefonata. Sì, vai pure, vai. Le farò una confidenza. La sua voce sarà bella, non discuto, ma più della sua voce mi interessa lei come donna, capisce? Nonostante la mia inesperienza, trovai l'energia di far capire a Vitale che si era sbagliata. Ebbi la sensazione che stavo per cadere in una trappola. Non vedevo l'ora di tornare a casa. Alberto insistette per accompagnarmi. Lo sapevo che era un mascalzone, ma non avrei mai pensato che avrebbe osato comportarsi così con lei. D'altra parte, se dovessimo litigare con tutti i mascalzoni... Ma lei non è impresario. E allora che bisogno ha di lui? Sì, ma Vitale è anche direttore di teatri e non possiamo far niente senza di loro, a meno di rappresentare artisti importanti. Lucia, vuole che io sia il suo impresario? Faremo molta strada insieme. Sì, molta. La strada dei sogni è lunga. E adesso bisogna rifarla tutta all'indietro. Non avrei dovuto accettare, sono in pensiero. Abbiamo fatto così tardi. È la prima volta che fa tardi? Ma adesso che fa? Si è fermato. Ma andiamo. Che importanza può avere un minuto più o un minuto meno? Voglio dirle una cosa. La vita è meravigliosa. Soltanto lei ne ha paura. E contro la vita non si deve. La vita è per lei, le si offre. E in fondo posso essere io la sua vita. La prego, Alberto. Non è contro di me che si difende contro se stessa, si difende contro la fortuna, contro l'amore. Hai paura? Mi porti a casa? Ti porto dove vuoi e quando vuoi. Ti dispiaceva tanto che io partissi, eh? Capisco ora, puoi essere soddisfatta. Lorenzo, io non... Sta zitta, non parlare. Vai via, hai capito? Vai via. Ma come via? Lasciami spiegare. Vai via, non ti far vedere più. E la bambina? La bambina, la bambina. La bambina starà meglio senza di te. Vattene.
Fiorella, pensava alla mia bambina. Ma nel tormento un'idea si affacciava a confortarmi. Se avessi voluto avrei potuto cambiare vita, guadagnare molto denaro, come aveva detto Alberto. Avrei potuto prendere con me mia figlia. Alla mattina presi il treno per Roma e cercai rifugi in casa di un'amica, una vecchia signora che avevo conosciuto ad Anzio. Fu la prima persona che mi sollevò da quella solitudine, da quell'incubo, e mi ospitò. L'indomani telefonai ad Alberto, che immediatamente venne a prendermi. Era così cordiale, così sicuro di sé. Sembrava che il mondo intero fosse ai suoi ordini. Tutto pareva facile con lui. Mi portò subito da Vitale. Trovai il commendator Vitale molto cambiato, freddo, riservato. Pareva offeso con me. Tuttavia aveva già preparato il contratto. Mi sentii imbarazzata da quei modi bruschi, ma per fortuna Alberto era accanto a me. Aveva difeso molto bene e con competenza i miei interessi. Era stato molto abile. Finimmo col firmare ed ebbi un assegno. Alberto lo fece fare a suo nome e si incaricò di incassare. Fu quello il mio primo guadagno e mi sembrò tanto. Non avevo mai pensato che si potesse guadagnare così. Da quel giorno seguii ciecamente tutti i suoi consigli, ma quando si trattò della bambina... Cara signora, è mio dovere parlarle chiaro. Lei è in torto. Ma io non ho fatto nulla di male. No, signora, non ne dubito. Voglio dire che le apparenze sono tutte contro di lei e ha abbandonato il domicilio. È stato mio marito a cacciarmi via. Ma può provarlo? Lui invece prova che lei si è recata con la valigia in casa di quella sua amica. Ma dovevo pur rifugiarmi in qualche posto. C'è di più. Lei in questi ultimi tempi è stata vista molto spesso con quel signore Alberto Dupont. Pare che lo conoscesse fin da prima e che fosse con lui la sera della separazione. Purtroppo, signora, i fatti sono questi. E il tribunale assegna la bambina a suo marito. E non potrò neppure vedere la mia bambina? Sì, ma col consenso di suo marito e quando lui vorrà. Ora le devo comunicare anche la proposta della signora Parodi, che mi pare la zia della bambina. Se lei rinuncia definitivamente a vederla, la signora Parodi offre di adottare la piccola Fiorella. No, aspetti, e si impegna fin d'ora a farla sua erede universale. No. Ma veda lei, in questo è perfettamente libera. Ho qui il dettaglio della fortuna della signora Parodi, fatto dal suo notaio. È importante. No, è impossibile. Allora vuol firmare? Io glielo consiglio nell'interesse della bambina. Ora sai, Fiorella, perché ti ho abbandonata. Lo so, ho sbagliato. Era meglio in miseria, ma insieme. Oggi non saremmo qui. Fu così che rimasi sola, senza nessuno. Dove andare se non dall'unico uomo che sembrava volermi bene? Scusi, è rientrato il signor Dupont? Sì, è rientrato. Me lo può chiamare, per favore? Ma a quest'ora? È una cosa urgente, la prego. Si accomodi. Pronto? Pronto? Mi scusi, signor Dupont, ma c'è una signora che insiste per parlarle. Cominciò così la mia vita con lui. Mio marito tenne la separazione legale. Alberto mi fece studiare canto. Fino a quel giorno tutto il mondo era stato la mia strada, la mia casa. Ora ogni strada m'era estranea e non c'era più una mia casa. Girammo l'intera Europa. Olé, olé, te mueves mejor que las olas y tienes la gracia del cielo, la noche en tu pelo, mujer española. Olé, olé, tus ojos son tan pintureros que cuando los miro de cerca, prendido en su embrujo, soy su prisionero. Olé, olé, envidia te tienen las flores, que llevas esencia en tu entraña del aire de España, María Dolores. Olé, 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 por linda, graciosa te quiero,
En vez de decirte piropos, María Dolores, te canto un bolero. Olé, olé, olé. Je t'aime que je tiens dans mes mains, et tes cheveux me font penser au blé qui pousse. Si toute la semaine je vais travailler, je m'en dimanche. Boléro, dans la douceur de soir, sous les ciels rouges et noirs, chante le chitarre. Alberto, che era diventato il mio impresario, mi faceva condurre una vita ricca e dispendiosa. Talvolta mi domandavo dove trovassi il denaro. Ciò che io guadagnavo era assolutamente sproporzionata al tenore della nostra vita. Grandi alberghi, ristoranti di lusso, città meravigliose, ma tutti luoghi d'esilio. Non c'erano luci che potessero cancellare il buio che m'era nell'anima. La guerra ci bloccò a Parigi. I contratti ci portarono di teatro in teatro, di locale in locale. Catari, Catari, perché mi dici sti parole amare? Perché me parlo core me dormiente, Catari, non te scordar che t'ha già dato core, Catari, non te scordar. Catari, Catari, che ven a dicere, stu parla che me da spasame. Tu non c'è piena, stu dolore mio, tu non c'è pienza, tu non te ne cura. Core ingrata, t'hai pigliato a vita mia. Tutto è passato e non c'è pienza più. Je suis seule ce soir avec mon rêve. Je suis seule ce soir sans ton amour. Le jour tombe, ma joie s'achève. Tout se brise dans mon cœur lourd. Je suis seule ce soir. Beato chi si vede. Come mai non ti sei fatto vivo prima? T'ho scritto una lettera. Non hai ricevuto? È proprio a proposito di quella lettera che volevo parlarti. Che schifo. E pensare che c'è gente che ha il coraggio di bere simili imitazioni. Andiamo di là? Si sta più tranquilli. Non posso. Sono in compagnia. È nuova?
Complimenti, ma dove lo vai pescando? Beh, sai... La puoi portare con te, almeno berrà dello champagne genuino, se lo merita. Fa veramente piacere incontrarti in ottima salute. Nemmeno una scalfittura? No, ho avuto fortuna. Bravo. Allora ti aspetto e non sbagliare strada, eh? La saletta è là. Lo so. Oh, te lo dicevo nel caso ti venisse l'idea di andare da quella parte. Perderesti tempo. Non ho nessuna intenzione di andarmene. Meglio così. Alberto insistette perché andassimo nella saletta. Aveva trovato degli amici, diceva. Eccolo qua, il nostro amico. Ma fui subito sorpresa dell'accoglienza che gli fecero questi amici. Il mondo è piccolo, eh? Fa sempre piacere incontrarsi di nuovo. E tu vai al bar. Vai. Sei tu la nuova di Alberto? Blondi, vieni qua. Me l'aveva detto l'algerino, credevo che facesse per ingelosirmi. E chi ha tempo al giorno d'oggi di essere gelosa? Lei conosce Alberto? Ci chiamavano i fratelli di latte. Peccato che adesso sia occupato. E l'hanno sequestrato. E così l'intero camion è andato perduto. E che ci potevo fare? E in quale zona è accaduto? Alla frontiera belga, dalle parti della città Malo-les-Bains. Ha sentito lei? Bugiardo! Nessun camion è stato sequestrato in quel mese in quella zona. Che ne dici? Dovete credermi, vi prego. Già, è molto facile. Brutto. Quel ragazzo un giorno o l'altro finisce male. Se fossi in te starei attento. Blondi. Un minuto, vengo. Anche questa te la raccomando, sai. Bevi qualcosa? No, non si incomodi. Per questo? Paga lui. Non ti preoccupare. 2 whisky veri, non come... È così simpatico, tanto simpatico, ma perché si è messo a fare dei mestieri che non fanno per lui? Il suo campo sono le donne. Ah, come lo capisco. Il vero campo di battaglia sono le donne. Ed è l'unico che io accetti. E non ho che una sola speranza. Morire sulla breccia. La breccia! Molto divertente. Blondi, chiudi il becco. $300.000 che mettiamo sul tuo conto. Ma non c'è mai stata tanta merce. 300 ho detto. E lui è d'accordo. Se fra 3 giorni non porti il denaro, te la vedrai con la Gestapo. Ma io ho spiegato. E ringrazia il cielo che ci sia quello lì. Se no questa sera avremmo chiuso un altro conto. Vivere da gran signore. Questa è stata la mia divisa per tutta la vita. Altri amano lo sport, la caccia, gli affari. A me per vivere basta il lusso, belle donne, champagne, tappeti. E li ho sempre avuti, guerra e non guerra. Sono sicuro che apprezzerebbe la mia casa. Le piacciono i bei mobili? Io veramente... Vorrei farle vedere la mia collezione di stampe galanti. Ah, ci ho messo 20 anni a completarla. Oh, certo, non è roba da collegiale. È vero, François? Ah, sì, sì. Ehi, bella, ti chiamano. Buonasera. Ah, buonasera. Allora è chiaro, eh? 3 giorni. Dopodiché, se non ti fai vivo tu, ci facciamo vivi noi. Com'è andata col vecchio? Quale vecchio? Come quale? Quello con cui parlavi, evidentemente. Io? Perché? Ah, non capisci niente. Io ti vedevo con lui e stavo tranquillo. Quello è il padrone di tutta la situazione, le relazioni con Vichy, i contatti con i ministeri. Essere in buona con lui rappresenta la forza. Se potessi farla all'algerino. Lo interessavi? Credo. Ecco cosa faremo. Mi procurerò l'indirizzo. Tu potresti telefonargli. Alberto, sei pazzo.
Mentre tu parlavi con gli altri, non sai cosa mi ha proposto. Non so cosa ti ha proposto, quello che tutti gli uomini del mondo propongono a tutte le donne, no? E tu vorresti che io... Ma io non voglio proprio niente, ti domando solo se in un momento così difficile sei disposta a restarmi vicina. Ma tu non vuoi capirmi, vero? Non hai capito che il mondo è una specie di giungla dove la sola legge che conta è quella della forza. E voglio essere sempre io a rappresentarla, la forza. Mi fai paura. Sciocca, di che hai paura? Paura di che? La natura mi ha dotato di un cervello e dei muscoli e sono pronto a battermi contro tutti. Quello di cui ho bisogno è di non sentirmi solo. E se tu mi ami, devi essere dalla mia parte contro gli altri. Vicino a me contro il resto del mondo. Non seppi mai come fece a cavarsela in quella circostanza, ma se la cavò. E il mondo parve dargli ragione. Era sempre lui, Alberto, il più forte. Io ero come affascinata da quella sua sicurezza. I teatri, i locali di lusso mi stordivano, ma ne avevo bisogno, perché sempre tornava la notte e la solitudine mi coglieva a tradimento. Il pensiero di te, che crescevi lontana, m'era insopportabile. Ma subito la vita tornava a mostrarmi l'altra sua faccia, splendente e crudele. Ma Alberto aveva ragione. Il mondo applaudisce chi va in alto. Una vita dispendiosa, un peregrinare continuo di albergo in albergo. Ma non c'era denaro abbastanza a pagare la mia angoscia e le mie preoccupazioni. Passarono i mesi, gli anni, e mi pareva che quel sogno non dovesse più finire. Buonasera. Ciao. Alberto! Che ne dici? Ti piace? Ma non è possibile! Ho fatto un piccolo affare. Il mondo è così pieno di merli che sembra fatto proprio apposta per i cacciatori. Oh, è splendido! Sai, i brillanti mi hanno detto che sono pietre, nient'altro che carbone compresso, e non sono in grado di comprare un po' di carbone io? Caro. E poi mi piace scherzare col fuoco. Domino, domino, les printemps chantent à moi, Dominique, le soleil s'est fait beau, j'ai le cœur comme une boîte à musique, j'ai besoin de toi, de ta main sur moi, de ton corps douce chaud, j'ai besoin de t'aimer, domino, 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 je pardonne toujours, me reviens, domino, domino, et je ne te dirai plus rien. In certi momenti mi pareva che Alberto avesse ragione. La vita era tutto un imbroglio. Era di chi sapeva giocare meglio. Le luci del mondo non sono meno false di quelle della ribalta. Qualche settimana dopo... Che hai? Ti senti male? Sei preoccupato? Scusami. Ma cosa ti è successo? Non ti ho mai visto così. Oh, niente. Dovrei chiederti un favore e me ne manca il coraggio. Un favore a me? Sono rovinato. Ho perso al gioco. Tu hai perso il gioco? Sì, non alle carte. Ho perso un gioco molto più grave. Insomma, siamo a terra. Mi sono andate male certe speculazioni. Ma i tuoi amici? I amici? Te l'ho sempre detto, sono amici del denaro, non amici nostri. Non puoi rimediare? Non si può? Sì, c'è. Ci sarebbe un modo. Alberto, non ricominciare, sai benissimo... Ma che cosa credi? Cos'hai nella testa? Pensi sempre al male? È una cosa molto più semplice di quella, non credi? C'è questa. Ecco, signora. Mi dispiace per lei, ma stia tranquilla. Queste cose rimangono tra noi e i clienti. La ringrazio. Arrivederla. Oh, fa presto, il tè si fredda. Lascia perdere il tè. E fa subito la valigia. Perché? Tra un quarto d'ora dobbiamo essere in automobile. Alberto, che dici? Che c'è? Ecco qua. Tieni, leggi. Qui. È stato ritrovato uno dei gioielli rubati alla collezione Cohen Rosenberg.
La polizia è sulle tracce di una misteriosa straniera. Sbrigati. Dobbiamo raggiungere la frontiera prima di notte. L'avevi rubato. Rubato. Non l'ho mica fatto solo per me, no? Credevo di farcela, non stare così impalata, sbrigati. Com'è successo? Avremo tutta la notte per parlarne, sarà una bella corsa. Fa la valigia. Io intanto preparo questa. Dio. Maledizione! Ferma! Stupida! Ferma! Ma devi fermarti, Non Alberto! fare la pazza, dobbiamo raggiungere la frontiera al più presto! Riuscimmo a riparare in Belgio, ma io non potevo avere più pace. Quella bambina lasciata lì come un sacco vuoto nel centro della strada, col suo vestitino bianco nella notte. Non potevo dormire. Se chiudevo gli occhi subito quell'orribile visione cominciava a venirmi incontro con una velocità da incubo. Mamma! Mamma mia! Alberto, io ti lascio. Ho deciso stanotte. Non posso più vivere con te. Torno dalla mia bambina, parto. Versami del latte. Forse sono ancora in tempo. Basta, siediti. Perché tanta fretta? In Italia ci andremo fra 4 mesi. Prima devi cantare per me a Londra. L'hai dimenticato? Non vengo a Londra. Non mi importa niente dei tuoi contratti. Io non ti amo, hai capito? Ma hai dimenticato che il contratto non parla d'amore? Dice solo molto chiaramente che tu devi cantare per me. E tu canterai, mia cara. Sarebbe troppo facile andarsene quando la barca affonda. Grosso peccato la miseria. Questa volta non mi tratterrai, io me ne andrò. Va, cara, va pure, va. Ah, tu non credi che io parta? No. Ti denuncerei, così andresti a cantare per la polizia. Vigliacco, ma andresti in galera anche tu, sai? Io? E perché? Il gioiello, la collana, l'hai venduto tu ed è l'unica prova concreta. E allora, vedi? Cara. Non fai colazione? 3 mesi dopo, secondo il contratto, fummo a Roma. Arrivammo di notte. Rividi le stesse strade che ero solita percorrere qualche anno prima. Erano sempre uguali. Eppure a me sembrarono diverse. Forse perché io ero cambiata ed avevo ormai imparato ad osservare le cose in un altro modo. Ero così agitata che non mi fu possibile prendere sonno. Dopo una notte interminabile spuntò finalmente l'alba. La città si svegliava e improvvisamente fu come se tutti quegli anni fossero trascorsi in un attimo. Mi ricordai quella prima sera, quel primo albergo di Roma. Poteva essere stato anche ieri, forse tutto era un sogno. Non resistetti più e qualche ora dopo raggiunsi Anzio. E così ti rividi. Eri diventata una giovane donna. Mi pareva così strano. La mia bambina aveva già un corteggiatore. Proprio in quel momento la radio trasmetteva una mia canzone. Mi parve un segno del destino. Avevo un desiderio pazzo di gettarti le braccia al collo, di chiamarti per nome. Invece, dissi la prima sciocchezza che mi venne alle labbra. Tornai più volte al negozio. Cercavo in qualche modo di entrare nella tua vita. Mi informavo dei tuoi desideri, dei tuoi sogni. Ero riuscita a diventare tua amica. Ogni mattina avevo la tentazione di dirti la verità, ma poi mi mancava il coraggio di turbare la tua giovane esistenza. Tra Alberto e me ormai non v'era che freddezza, forse rancore. Non eravamo legati che dai contratti di lavoro. Egli imbastiva i suoi affari per suo conto, io dividevo le mie ore fra il teatro e le segrete passeggiate ad Anzio. Una sera Alberto mi tenne uno strano discorso.
Diventi gelosa se ti dico che ho conosciuto una bella ragazza? No, per me ne puoi conoscere anche 50. Eppure una ragazza tanto carina. Non capisco dove tu voglia arrivare. Boh, ho notato che ho ancora il mio fascino sulle diciottenni. Di che cosa si tratta? Sciocca, non capisci? Tua figlia. Fiorella, sei stata d'Anzio. Tu ci vai quasi ogni mattina, mi ha incuriosito. Ah, ne valeva la pena. Alberto, ascolta. Che c'è? Voglio dire una cosa sola. Alberto, guardami bene in faccia. Tu mi conosci e puoi capire che dico la verità. Se tu tocchi Fiorella, ti uccido. Ma fammi piacere. Sei un'esaltata. Siete tutti esaltati in famiglia, vero? Fu per questo, Fiorella, che io ti attesi quella sera. Fu per questo. Volevo sapere la verità. Volevo aiutarti, Fiorella. Volevo liberarti da quell'uomo. Perciò, quando ti ho vista a teatro, ho capito che eri perduta. Proprio come me, eri con lui, a quell'ora. Era segno che avevi abbandonato la casa. Ti ho veduta nelle sue braccia. Appena terminato il numero, mi sono precipitata all'albergo. Ho saputo che Alberto aveva fatto le valigie, che eravate andati alla stazione. Il verbale è il modulo di carcerazione. Prego. Mamma! Mamma! Oh, mamma! Signora. Mamma, ti aspetterò. Vogliamo andare, signora? Proteggila, non ha che te. Vogliamo andare, signora? Le proibisco di parlare così. Cosa ne sa lei d'Alberto? Alberto è il mio amante. Non è vero. Mi lasci andare. Sì, è vero. Ti ha conosciuta perché seguiva me, capisci? È falso. Alberto mi vuole bene e non può ingannarmi. Ti inganna. Mi sposerà. Sciocca, presuntuosa. Non ti sposerà mai. Io glielo impedirò. Dalla strada ti abbiamo raccolta. Ma te le faccio passare io le arie. Te le faccio passare. La vera colpa è stata quella di lasciarti. Non avrei dovuto lasciarti. Non mi tocchi! Non mi tocchi! Canzone appassionata come il mio cuore che se ne muore senza di te, senza di te. No, non sei una donna. Non lo sei mai stata. Non so cosa sto a fare ancora qua. Puoi andartene. Ah, mi cacci via. Mi cacci via da casa mia, tu. Sono stufa.
Ripetilo che mi cacci via. Guardi me, per esempio. Dall'ultima volta che l'ho vista, sono stato incapace di pensare a qualsiasi altra donna. Ma scalzone. Amata dagli uomini, idolatrata dal pubblico, Lucy Clare, la cantante famosa, è in realtà soltanto una povera donna smarrita che cerca di dimenticare il suo dolore di madre nell'illusione di una passione senza amore. Disperatamente sola, ella passa di città in città, dai locali notturni parigini ai teatri di tutta Europa, senza riuscire a placare il suo tormento che ha un solo nome: rimpianto. Vorrei farle vedere la mia collezione di stampe galanti. Ci ho messo 20 anni a completarla. Oh, certo, non è roba da collegiale. È vero, François? Ah, sì, sì. Fate comprare. Fate comprare. Assassino! Non facciamo scene, signorina, la prego. Si accomodi, signora. Alberto! Alberto! Maledizione! Ma devi fermarti, Non Alberto! fare la pazza, dobbiamo raggiungere la portiera al più presto!